Catania Summerfest 2024 Arte, cultura, musica Da luglio ad ottobre, 160 eventi unici nelle location più suggestive di Catania Gli eventi della settimana 13 agosto, Tony Adley in concerto Villa Bellini, ore 21 14 agosto, Tributo Pink Floyd Villa Bellini, ore 21 Catania Summerfest 2024 Eventi organizzati dall'Assessorato alla Cultura e dal Comune di Catania Radio Ufficiale, Radio Studio Centrale Programma completo su ComuneCatania.it e StudioCentrale.it